Ciao a tutti e benvenuti al mio canale. Sono super felice di avervi qui oggi. Se siete nuovi, un caloroso benvenuto, e se siete membri affezionati, grazie di cuore per il vostro continuo supporto. Oggi ci immergeremo in un argomento che ha fatto parlare parecchio il web e i social media nelle ultime settimane, il volto di Burak Özçivit. Avrete sicuramente notato anche voi, guardando le ultime foto e i video dell'attore, che il suo viso appare un po' diverso dal solito, un po' più gonfio. E ovviamente, come spesso accade in questi casi, sono subito partite le speculazioni. Punture di troppo? Ritocchini di chirurgia estetica? Una reazione allergica? Cercheremo di fare un po' di chiarezza insieme, analizzando le possibili cause e cercando di capire cosa c'è dietro questo cambiamento. Ma prima di addentrarci nel vivo della questione, voglio ricordarvi di iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. Attivate la campanella per non perdervi nessun video. Pubblico contenuti nuovi regolarmente, su svariati argomenti che spero vi interessino e vi divertano. E mi farebbe davvero piacere crescere insieme questa community. Ok, torniamo a Burak Özçivit. È innegabile, il suo volto è leggermente cambiato. Non dico che sia irriconoscibile, assolutamente no, ma c'è qualcosa di diverso. E come dicevo prima, il gossip è impazzato. In molti hanno subito puntato il dito contro la chirurgia plastica, accusando l'attore di aver esagerato con i filler o con qualche altro intervento. Altri hanno ipotizzato reazioni allergiche, magari a qualche prodotto cosmetico o a qualche alimento. Altri ancora hanno pensato a problemi di salute, come ritenzione idrica o scompensi ormonali. Cerchiamo di analizzare le singole ipotesi, partendo dalla più gettonata, la chirurgia estetica. Burak Özçivit è un uomo bellissimo, non c'è dubbio. E nel mondo dello spettacolo, si sa, l'immagine è fondamentale. Molti attori e attrici ricorrono a piccoli ritocchi per mantenersi freschi e giovani, o semplicemente per correggere qualche imperfezione. Non c'è niente di male, è una scelta personale. Ma è anche vero che a volte si può esagerare, e il risultato può essere tutt'altro che naturale. Nel caso di Burak, è possibile che abbia provato qualche filler per attenuare le rughe o per dare più volume agli zigomi? Certo, è possibile. I filler sono una procedura abbastanza comune e non invasiva, che può dare risultati immediati. Ma è anche vero che un eccessivo utilizzo di filler può portare a un aspetto gonfio e innaturale, soprattutto nella zona del viso. Approfondiamo un po' il mondo dei filler. Esistono diversi tipi di filler, a base di acido ialuronico, collagene o altre sostanze. L'acido ialuronico è il più comune, perché è una sostanza naturalmente presente nel nostro corpo e quindi meno soggetta a reazioni allergiche. I filler vengono iniettati nella pelle per riempire le rughe, dare volume agli zigomi e alle labbra, o correggere piccole imperfezioni. L'effetto dei filler è temporaneo, e dura dai 6 ai 12 mesi, a seconda del tipo di filler utilizzato e della persona. La procedura è relativamente indolore, ma può causare un leggero gonfiore e arrossamento nella zona trattata. In rari casi, possono verificarsi complicazioni più serie, come infezioni o reazioni allergiche. Quindi, se Burak Özçivit ha effettivamente utilizzato dei filler, è possibile che abbia esagerato con le dosi, o che abbia avuto una reazione al filler stesso. Però, prima di accusare Burak di essere diventato dipendente dalla chirurgia, dobbiamo considerare altre possibilità. Ad esempio, la ritenzione idrica. La ritenzione idrica è un problema che colpisce molte persone, soprattutto le donne, e può essere causata da diversi fattori: alimentazione scorretta, stress, mancanza di sonno, problemi ormonali. La ritenzione idrica può causare gonfiore in tutto il corpo, ma soprattutto nel viso, nelle mani e nei piedi. Se Burak Özçivit avesse avuto un periodo particolarmente stressante o avesse cambiato le sue abitudini alimentari, è possibile che il gonfiore del suo viso sia dovuto proprio alla ritenzione idrica. Approfondiamo anche questa ipotesi. La ritenzione idrica si verifica quando il corpo non riesce ad eliminare correttamente i liquidi in eccesso. Questo può essere causato da un'eccessiva assunzione di sodio, che trattiene i liquidi, o da una carenza di potassio, che regola l'equilibrio idrico del corpo. Anche lo stress può causare ritenzione idrica, perché aumenta la produzione di cortisolo, un ormone che favorisce la ritenzione dei liquidi. Le donne sono più soggette alla ritenzione idrica a causa delle fluttuazioni ormonali durante il ciclo mestruale o la gravidanza. I sintomi della ritenzione idrica includono gonfiore del viso, delle mani, dei piedi e delle caviglie,
aumento di peso, sensazione di pesantezza e affaticamento. Per combattere la ritenzione idrica, è importante seguire una dieta sana ed equilibrata, ricca di frutta e verdura, e bere molta acqua. È anche utile ridurre l'assunzione di sodio e aumentare l'assunzione di potassio. In alcuni casi, può essere necessario ricorrere a farmaci diuretici, ma solo sotto controllo medico. Quindi, se Burak Oshivit avesse avuto un periodo particolarmente stressante, o avesse cambiato le sue abitudini alimentari, è possibile che il gonfiore del suo viso sia dovuto proprio alla ritenzione idrica. Magari ha viaggiato molto, ha mangiato cibi ricchi di sodio, e non ha dormito a sufficienza. Tutti questi fattori possono contribuire alla ritenzione idrica e al gonfiore del viso. Un'altra possibile causa potrebbe essere una reazione allergica. Le reazioni allergiche possono manifestarsi in diversi modi, tra cui gonfiore del viso, eruzioni cutanee, prurito. Se Burak avesse usato un nuovo prodotto cosmetico a cui è allergico, o avesse mangiato un alimento a cui è intollerante, è possibile che il suo viso si sia gonfiato a causa di una reazione allergica. Analizziamo meglio anche le reazioni allergiche. Le allergie si verificano quando il sistema immunitario reagisce in modo eccessivo a una sostanza estranea, chiamata allergene. Gli allergeni possono essere presenti negli alimenti, nei farmaci, nei cosmetici, negli insetti o nell'aria. I sintomi di una reazione allergica possono variare da lievi a gravi e includono eruzioni cutanee, prurito, gonfiore del viso, delle labbra, della lingua o della gola, difficoltà respiratorie, nausea, vomito, diarrea, vertigini e perdita di coscienza. In caso di reazione allergica grave, è necessario ricorrere immediatamente al pronto soccorso. Se Burak Oshivit avesse usato un nuovo prodotto cosmetico a cui è allergico, come una crema idratante, un dopobarba o un trucco, è possibile che il suo viso si sia gonfiato a causa di una reazione allergica. Oppure, se avesse mangiato un alimento a cui è intollerante, come latticini, glutine o frutta secca, è possibile che il suo viso si sia gonfiato a causa di una reazione allergica. Magari ha partecipato a un evento in cui ha assaggiato cibi nuovi, e il suo corpo ha reagito in modo inaspettato. E poi c'è la questione dei problemi di salute. Alcune patologie, come problemi renali o cardiaci, possono causare ritenzione idrica e gonfiore del viso. Ma ovviamente, questa è solo un'ipotesi, e non abbiamo alcuna prova che Burak Oshivit abbia problemi di salute. Approfondiamo anche questa possibilità, pur ribadendo che si tratta solo di speculazioni. I problemi renali possono causare ritenzione idrica perché i reni non riescono ad eliminare correttamente i liquidi in eccesso dal corpo. I problemi cardiaci possono causare ritenzione idrica perché il cuore non riesce a pompare il sangue in modo efficiente, e questo porta ad un accumulo di liquidi nei tessuti. Altre patologie che possono causare ritenzione idrica includono problemi alla tiroide, problemi al fegato e problemi ai vasi sanguigni. Ovviamente, non abbiamo alcuna prova che Burak Oshivit soffra di una di queste patologie. Ma è importante considerare anche questa possibilità, perché i problemi di salute possono manifestarsi in diversi modi, e il gonfiore del viso potrebbe essere un sintomo di una patologia sottostante. Un'altra cosa importante da considerare è l'illuminazione e l'angolazione delle foto e dei video. A volte, un'illuminazione sbagliata o un'angolazione sfavorevole possono far apparire il viso più gonfio di quanto non sia in realtà. E poi, dobbiamo anche tenere conto del trucco. Un trucco pesante o mal applicato può alterare i lineamenti del viso e farlo sembrare più gonfio. Analizziamo anche questi aspetti più tecnici. L'illuminazione gioca un ruolo fondamentale nella percezione del nostro aspetto fisico. Una luce troppo forte o troppo debole può creare ombre che alterano i lineamenti del viso e lo fanno sembrare più gonfio o più magro. Anche l'angolazione della fotocamera può influenzare la percezione del nostro aspetto. Se la fotocamera è posizionata troppo in basso, il viso può sembrare più gonfio e il collo più corto. Se la fotocamera è posizionata troppo in alto, il viso può sembrare più magro e il collo più lungo. Anche il trucco può alterare i lineamenti del viso. Un trucco pesante o mal applicato può creare un effetto maschera che nasconde i lineamenti naturali del viso e lo fa sembrare più gonfio. Un trucco leggero e ben applicato può invece esaltare i lineamenti del viso e farlo sembrare più armonioso. Quindi, è possibile che le foto e i video di Burak Oshivit che circolano sul web siano stati realizzati con un'illuminazione o un'angolazione sfavorevole, o con un trucco pesante, e questo abbia contribuito a far apparire il suo viso più gonfio di quanto non sia in realtà.
Quindi, ricapitolando, le possibili cause del gonfiore del viso di Burak Oshivit sono diverse: chirurgia estetica, filler, ritenzione idrica, reazione allergica, problemi di salute, illuminazione e angolazione, trucco. Qual è la causa più probabile? Difficile dirlo con certezza. Solo Burak lo sa. Ma a mio parere, l'ipotesi più plausibile è che si tratti di una combinazione di fattori. Magari Burak ha provato qualche filler per migliorare il suo aspetto, e contemporaneamente ha avuto un periodo stressante che ha causato ritenzione idrica. Oppure, ha usato un nuovo prodotto cosmetico che ha causato una leggera reazione allergica, e l'illuminazione delle foto ha accentuato il gonfiore. Questa combinazione di fattori potrebbe spiegare il gonfiore del viso di Burak Oshivit in modo più plausibile rispetto a una singola causa. È importante ricordare che il corpo umano è un sistema complesso, e spesso i problemi di salute sono causati da una combinazione di fattori ambientali, genetici e comportamentali. In ogni caso, credo che sia importante non giudicare troppo frettolosamente e non trarre conclusioni affrettate. Burak Oshivit è un essere umano come tutti noi, e ha il diritto di fare ciò che vuole con il suo corpo. Se ha deciso di fare qualche ritocchino, è una sua scelta. Se ha problemi di salute, è una questione privata. Noi, come spettatori, possiamo ammirare il suo talento e apprezzare il suo lavoro, ma non dobbiamo permetterci di giudicare il suo aspetto fisico. Questo è un punto cruciale. La pressione a cui sono sottoposti gli attori e le figure pubbliche è enorme. Sono costantemente sotto i riflettori e vengono giudicati per ogni dettaglio del loro aspetto fisico. Questo può portare a insicurezze e complessi, e spingere le persone a ricorrere a ritocchi estetici per sentirsi più sicure di sé. Ma è importante ricordare che la bellezza è soggettiva, e che ognuno di noi è bello a modo suo. Non dobbiamo permettere alla pressione sociale di farci sentire inadeguati, e dobbiamo imparare ad accettarci per come siamo. E poi, diciamocelo chiaramente, Burak Oshivit è bello anche con il viso un po' più gonfio. Il suo fascino è innegabile, e il suo talento è indiscutibile. Quindi, smettiamola di concentrarci sul suo aspetto fisico e concentriamoci sul suo lavoro. Concentriamoci sui suoi successi professionali, sui suoi ruoli iconici e sulla sua bravura come attore. Questo è ciò che conta davvero. L'aspetto fisico è secondario. Credo che sia importante promuovere una cultura dell'accettazione e della body positivity, soprattutto sui social media. Siamo bombardati da immagini di corpi perfetti e volti senza imperfezioni, e questo può portare a insicurezze e complessi. Dobbiamo imparare ad accettarci per come siamo, con i nostri pregi e i nostri difetti, e dobbiamo smetterla di giudicare gli altri per il loro aspetto fisico. La body positivity è un movimento che promuove l'accettazione di tutti i corpi, indipendentemente dalla taglia, dalla forma, dal colore della pelle o dalle imperfezioni. Questo movimento mira a contrastare gli stereotipi di bellezza irrealistici che vengono promossi dai media e dalla società, e a promuovere l'accettazione di sé e l'amore per il proprio corpo. Quindi, ragazzi, questo è tutto quello che volevo dirvi su Burak Oshivit e il suo viso gonfio. Spero che questo video vi sia piaciuto e vi abbia fatto riflettere. Ricapitolando, abbiamo analizzato le possibili cause del gonfiore del viso di Burak Oshivit, tra cui chirurgia estetica, ritenzione idrica, reazione allergica, problemi di salute, illuminazione e angolazione, trucco. Abbiamo concluso che è difficile dire con certezza qual è la causa più probabile, ma che probabilmente si tratta di una combinazione di fattori. E soprattutto, abbiamo sottolineato l'importanza di non giudicare troppo frettolosamente e di promuovere una cultura dell'accettazione e della body positivity. Vi ringrazio di cuore per aver guardato questo video. Spero che vi sia stato utile e interessante. Se avete opinioni o commenti sull'argomento, non esitate a lasciarli qui sotto nella sezione commenti. Mi farebbe molto piacere sapere cosa ne pensate. E infine, se vi è piaciuto questo video, mettete un bel mi piace, condividetelo con i vostri amici e iscrivetevi al canale per non perdervi i prossimi video. Il vostro supporto è fondamentale per me. Grazie ancora e a presto. Aggiungerei anche, per concludere in modo ancora più completo, che la salute mentale gioca un ruolo fondamentale. La pressione a cui sono sottoposte le celebrità può avere un impatto devastante sulla loro salute mentale, portando a problemi di ansia, depressione e disturbi alimentari. Dobbiamo essere consapevoli di questo e smetterla di giudicare le persone per il loro aspetto fisico. Invece, dovremmo concentrarci sul loro benessere emotivo e mentale e offrire loro il nostro supporto.
Un ambiente online più positivo e inclusivo può fare la differenza nella vita di queste persone e aiutarle a superare le difficoltà. Ricordiamoci sempre che dietro ogni volto famoso c'è una persona con i suoi problemi, le sue insicurezze e le sue fragilità. Mostriamo empatia e compassione e contribuiamo a creare un mondo più gentile e accogliente.